Il chirurgo alle due di notte La luce bianca è artificiale e igienica come il cielo, i microbi non vi sopravvivono. Se ne vanno nelle loro vesti trasparenti, allontanati dai bisturi e dalle mani di gomma. Il lenzuolo sterilizzato è un campo di neve, gelato e in pace. Il corpo che vi sta sotto è nelle mie mani. Come al solito non c'è faccia, una massa di bianco di zinco dove un pollice ha premuto sette fori. Un'altra luce è l'anima. Io non l'ho vista, non si alza in volo. Stanotte si è allontanata come il fanale di una nave. È un giardino quello cui devo mettere mano. Tuberi e frutti che trasudano i loro colaticci, un tappeto di radici. I miei assistenti le separano con ganci. Sono assalito da fetori e colori. Questo è l'albero del polmone. Queste orchidee sono splendide. Si maculano e si attorcono come serpenti. Il cuore è una rossa campana fiorita, sofferente. Io sono così piccolo davanti a questi organi. Mi insinuo a colpi di lama in una foresta viola. Il sangue è un tramonto. Lo ammiro. Ci sono dentro fino ai gomiti, rosso e stridente. Eppure continuo a traccimare. Non si esaurisce. Quanta magia. Una sorgente calda che devi isolare e convogliare nelle intricate tubature azzurre sotto questo pallido marmo. Come ammiro i romani. Gli acquedotti, le terme di caracalla, il naso aquilino. Il corpo è una cosa romana. Ha chiuso la bocca sulla pillola di pietra del riposo. È una statua quella che i barellieri spingono via. Io l'ho perfezionata. A me restano un braccio, una gamba, una chiostra di denti o calcoli da agitare in una boccetta e portare a casa. È tessuto affettato. Salame patologico. Stanotte le parti sono tumulate in un frigorifero. Domani nuoteranno nell'aceto come reliquie di santi. Domani il paziente avrà un arto pulito di plastica rosa. Sopra uno dei letti della corsia, un lumino azzurro annuncia una nuova anima. Il letto è azzurro. Questa notte per costui l'azur è un bellissimo colore. Gli angeli della morfina l'hanno sollevato. Flutto ha due dita dal soffitto, annusando le brezze dell'alba. Io cammino tra dormienti in sarcofaghi di garza. Le rosse luci notturne sono lune piatte. Sono opache di sangue. Io sono il sole nel mio camice bianco. Facce grigie, serrate da narcotici. Mi seguono come fiori. 29 settembre 1961 Silvia Platt